stiamo a dinamico bravo Franci dai Michi però eh bravo Gabri bravo Gabri bravo no Gabri va bene ancora calcia va bene bravo Davide vai più dietro Davide dai Michi non te l'importa che è più veloce di te si Fede Prima, prima Bravo, bravo Davide, stai giù, stai in basso Davide, stai giù Giappone di qua, bravo Davide, Davide, Davide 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 Vetti là Brava C'è dietro, ce l'hai dietro Vai, vai Dai, dai Dai, dai Dai, dai Attaccalo, attaccalo, attaccalo Davide, avanti Davide Nooo Dai, villa Da centro Davide, avanti Ancora Davide, avanti Davide, avanti Davide, avanti Davide, avanti No, scusa Davide, avanti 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 dietro, dietro, c'è dietro calcia, come arriva? bravo, bravo non va, non va bravo torna, torna, torna vai, tira per sinistro andava fuori Samu andava fuori, partì, partì, partì dai Lighi non mollare, non mollare vai, torna, torna riccardo perché, perché manceno, dall'altra parte bravo, bravo bravo, bravo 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 la brisa in fermo scotta dai, però dai, però ancora dai, punta, punta bravo bravo, bravo Nicola bravo chi sono? bravo Nicola dai Lighi dai Lighi bravo guarda Franci guarda Franci vai sopra attento cambia faccia a sinistra dai, domina, addosso a tutti fuori Righi dai, vai dai devi far correre la devi stoppare vai, porta, vai, porta calcia bravo bravo una ce l'è salutare bravo